Una domenica sera. Oggi t'aspettavo ma non sei venuta e la tua assenza so quel che mi dice. Tu non vuoi amarmi negandoti alla mia sete d'amore. E così ogni giorno ti perdo e ti ritrovo senza speranza ed impotente assisto all'opera che il tempo va compiendo. Già quello che ieri era presente oggi è passato. Già i nostri sogni sono sensazioni remote e quel che pareva incredibile ora accade. Tu ed io ci lasciamo. Tu che fosti per me più di una sposa. Tu che sei entrata nella mia vita come un angelo nell'inferno. Ora te ne vai. Ma non priva di rimpianti e nel cuore sono rimasti i luoghi che insieme ci videro e le ore dei nostri incontri. Ore deserte. Luoghi divenuti un sepolcro dove giace senza riposo il ricordo del nostro amore. Grazie per la visione.